Il re della mia classe io ero, ora son come zero Condevo di rispetto per loro, ora son unimento Nemmeno col cannone muovo il cederone Prima ero il capitano, ora neanche mi danno la mano Non c'è un altro colore che quello del mio umore E' vero, e' vero, e' vero Mi sento solo al mondo, toccando il fondo dell'anima Un'anima buia, la luce che si allontana E' buio, nono e' mio amico, fuggito anche lui E io ce la faccio più E si, e' se vuoi cambierò E poi puro sembrerò E' proprio tutti stupido Psst, e' psst, che cosa ti e' successo? Sei diventato tosto Dico sul serio, sei come il ragazzo tosto della scuola che non si fila a nessuno Ah, ho sentito, e mi dispiace, ma non siete tosti Atteggiarsi a tipi tosti non è una cosa che fanno i tipi tosti Quelli delle olimpiadi di matematica lo sono Perché conoscono rispetto e disciplina Veramente? Di quando prima hai fatto quella bravata è stato davvero il massimo E se facessimo squadra, come la vedi? Ah, ho capito, mi stai ignorando Devo prima conquistare rispetto Classico dei tosti